Stai in retto Stai in retto Adesso mi riprenda Andiamo vicino a lui Ma Rinelli è scappato Non mi fai una ripresata qua Vai Allontaniamoci un po' Allontaniamoci un po' Allontaniamoci E' quindi Sì Beh E' un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.